Justin Timberlake svela il nome del secondo figlio, avuto da Jessica Biel con cui è sposato dal 2012. Il cantante e attore si sbottona durante un'intervista al The Ellen The Generous Show e conferma di essere papà bis. Era stato l'ex collega dell'NSYNC, Lance Bass, a rivelare lo scorso settembre che Justin e Jessica erano diventati nuovamente genitori. È stanco, stremato, ma felice. Sì, sono di nuovo papà, il suo nome è finished, è fantastico, è così carino e nessuno dorme più, dice mentre è in collegamento da casa con Ellen. Poi aggiunge Jessica e io, siamo però entusiasti e non potremmo essere più felici, siamo molto grati. Timberlake e la Bill sono anche genitori di Silas, 5 anni, nato l'11 aprile 2015.